Terra e mare era il tuo profumo, reso dai tuoi capelli mossi. Ossessionato ti agitavo i sensi, in quella stanza poco illuminata, reso alle fantastiche passioni. Perché tu eri fortissima, una donna destinata al sesso, tanto da amarni il succo, tuffandosi sulle sue eruzioni, avitamente eccitata, pazza, legatrice di stupidi pudori ad altri mondi vuoti confinato. Zenzero avevi attosso, oltre ogni mio limite veduto, che tu distribuivi generosa, che fa felice l'uomo innamorato, ogni qualvolta ti sdraiavi cupida, lasciando credere me unico toro, anche se bazzicavi le altre stalle. Grazie.